Il 17 di aprile la Puglia e il Veneto, assieme ad altre sette regioni, sosterranno la responsabilità di aver promosso il referendum e ci auguriamo che tutte le altre regioni italiane siano consapevoli della necessità non solo di salvare il mare ma anche di respingere l'attacco di piccole lobby insignificanti dal punto di vista politico e sociale ma estremamente capaci di influenzare le decisioni dei governi. Il 17 quindi si vota anche per la manutenzione della Costituzione, dell'indipendenza delle istituzioni repubblicane per l'articolo 97 ed anche perché le regioni mantengano il loro ruolo che non è solo quello di far pasticci come qualcuno sostiene ma è anche quello di rappresentare direttamente gli interessi delle popolazioni che vivono a ridosso delle grandi installazioni impattanti, che vivono a ridosso del mare e delle grandi opportunità di sviluppo. Questo è un voto dalla parte del territorio e delle comunità locali, questa è la scelta che è stata fatta dalle regioni che si affacciano nel mare Adriatico e non solo dal Veneto, una battaglia che proviene da lontano perché già nel 2012 proprio a Venezia è stata fatta una conferenza delle regioni adriatiche e ioniche che chiedevano al governo appunto di stoppare le trivelazioni e di superare questa politica di consumo del territorio, questa è la battaglia principale, non è una battaglia contro il governo ma una battaglia che guarda al futuro e una diversa politica energetica. L'estrazione degli idrocarburi crea subsidenza, cioè la terra va giù, Venezia ha bisogno di tutto forché di sta roba, solo questo, cioè il patrimonio di Venezia al di là delle considerazioni economiche, posti di lavoro, a parte che Venezia ne crea milioni di posti di lavoro, solo questo dovrebbe far votare per il sì, tutto il resto, sono tutte chiacre, poi abbiamo capito che ci sono sotto interessi di pochi petrolieri che non hanno i soldi per chiudere i pozzi, tutta un'operazione di questo tipo che non fa onore a chi la sta sostenendo, bisogna votare sì solo per salvaguardare Venezia, oltre a tutto il resto c'è Venezia in ballo, punto e basta, bisogna aggiungere altro.